Nessuno vede nulla? Ho perso ogni traccia, sì. Lo troveremo, continuo a cercare. Troveremo quei cani. Per gli dèi! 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 Per Apollo! Dormivano tutti! Su! Troviamo il bastardo! Per gli dèi! Per gli dèi! Per gli dèi! Per gli dèi! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Tutto fumo che ti ha rosto. Adesso! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non vedete nulla? Grazie a tutti. Arriba la morte! Non puoi scappare. Finale la morte! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.